In estate Ottaviano arrivò in Egitto via terra e via mare. Ecco, Ottaviano ha fatto quello che avrebbe dovuto fare Marco Antonio e Cleopatra se Marco Antonio non fosse andato indietro alla nave di Cleopatra. La sua fanteria si accampò fuori delle porte orientali della città, mentre la flotta si ancorò all'imbocco del porto. Come a Dacio, anche quella era una battaglia il cui esito era già deciso ancora prima che iniziasse. La sera del 31 luglio, Marco Antonio celebrò una macabra cena con i suoi uomini che esortò a bere copiosamente. Tutto sapeva di addio, di fatale rassegnazione. All'alba del giorno successivo, con il volto segnato dagli eccessi della notte precedente e gli occhi infossati, salì su quali posti di fronte alla città e osservò le sue navi salpare contro quella di Ottaviano. Era una giornata calda, il mare era calmo, piatto come una lastra di vetro. Cleopatra salì sulle mura per assistere all'incontro. Non era riuscita a congedarsi da Marco Antonio in modo appropriato. Si erano soltanto scambiato un rapido saluto. Lui, con l'armatura indosso e un sguardo che anticipava la sconfitta, lei, calma come il mare e stranamente insensibili, forse per la decisione che aveva preso in segreto. Le navi di Marco Antonio remarono dritte incontro al nemico, ma all'improvviso fece qualcosa di inaspettato, un gesto che lasciò Cleopatra incredula. Non appena si furono avvicinati, i marinai salutarono con i remi gli avversari che restituirono il gesto. Gli equipaggi abbandonarono il loro generale e cambiarono fronti. Non si sarebbe stato alcun scontro, era già tutto finito. Con apparente freddezza, Cleopatra scese dalla mura, ordinò che i bambini fossero portati in un luogo sicuro e corse al mausoleo, accompagnata dalle sue devote ancelle, Ira e Carminoni. Aveva già pianificato tutto in anticipo, in quanto la possibilità di una sconfitta gli era sembrata molto più probabile che quella di una vittoria. Il mausoleo era un imponente edificio a 2 piani con una sola porta e una finestra al piano superiore. Non era ancora completato, per cui c'erano corde penzolanti e attrezzi da costruzione ovunque, ma il meccanismo di chiusura della porta funzionava alla perfezione. Quando le 3 donne furono all'interno, una delle ancelle colpì una mola e un massiccio blocco di pietra cadde sulla soglia della porta, chiudendo il recinto ermeticamente. All'esterno la città era a mercé degli invasori. Cleopatra poteva sentire le urla, lo scalpiccio delle persone che correvano, gli zoccoli dei cavalli. Pensava ancora di poter salvare l'Egitto e il futuro dei suoi figli. Pensava ancora di poter salvare? Secondo il racconto degli storici classici, sì. Diranno infatti che dopo essersi barricata nel mausoleo, mandò un messaggero ad annunciare la propria morte a Marco Antonio. Quando costui ricevette la notizia, si disperò. Era tornata alla regia a cercarla e non trovandola aveva temuto il peggio. Ora che i suoi timori erano stati confermati, non aveva più alcun motivo per continuare a vivere. Sguainò la spada e la infilò dritta tra le costole, ma mancò il cuore. Ferito, pregò coloro che lo circondavano di finirlo, ma essi si rifiutarono di completare l'opera. Per Plutarco o Cassio Dione si trattò di un inganno deliberato da parte della regina, un stratagemma per indurre il suo amante al suicidio e liberare il campo in vista di una trattativa con Ottaviano. La cosa certa è che Cleopatra aveva già dato così tanta dimostrazione di tenacia quando si trattava di difendere l'Egitto e l'eredità dei propri figli che questa avrebbe potuto essere un'azione disperata per salvare quel poco che la restava. Tuttavia, la narrazione successiva è talmente contorta e melodrammatica che dà da pensare. A quanto sembra agonizzante e quasi dissanguinato, Marco Antonio venne a sapere che la regina era ancora viva e ordinò ai suoi servitori di portarlo da lei.
A ben vedere però la cosa più logica è che Marcantonio avesse cercato di uccidersi di propria scelta. I nobili romani erano abbastanza propensi al suicidio quando le cose si mettevano male. Vieni. Ops. L'acqua un pochettino fredda, bisogna accendere il coso. E che poi la tartarughina si era incastrata. E poi, avendo saputo che Cleopatra si trovava si facevano male, e che poi, avendo saputo che Cleopatra si trovava nel mausoleo, avesse ordinato che lo portassero lì. Lei lo accolse costernata. Dal momento che aveva fatto bloccare le porte, ordinò che il suo corpo venisse assicurato ad alcune corde che pendevano dall'edificio, dopodiché lo issò lei stessa con l'aiuto delle ancelle. Marcantonio non respirava quasi più. Cleopatra riuscì soltanto a vedere come l'ultimo soffio di vita abbandonava il suo corpo. Poi, presa dalla disperazione, si strappò la tunica e si imbrattò le mani, il volto e il petto con il sangue del suo amante. Ottaviano volle mostrarsi magnanimo con il popolo alessandrino e riuniti i cittadini nel grande ginnasio pronunciò un discorso in un greco stentato, assicurando loro che non avevano nulla da temere. Allo stesso tempo mandò 2 uomini al mausoleo a negoziare con la regina. Cleopatra parlò con essi tramite la porta chiusa, rifiutandosi di farli entrare. Ma Ottaviano aveva una sorpresa in serbo per lei. Mentre la regina si trovava presso la porta difendendo le proprie argomentazioni, alcune figure entrarono furtivamente dalla finestra del piano superiore e una volta all'interno scesero il piano terreno dove la accolsero di sorpresa. Cleopatra cercò di afferrare un pugnale che teneva nascosto tra le pieghe della tunica, ma una mano forte glielo strappò via e gli torse il polso. L'avevano fatta prigioniera, era rinchiusa nel proprio palazzo e non aveva nemmeno accesso alle sue antiche stanze, in quanto erano state occupate da Ottaviano, il quale adesso si faceva chiamare imperatore Cesare. Sebbene Cleopatra fosse esausta, chiese il permesso di potersi occuparne dei preparativi per il funerale di Marcantonio. Cos'altro avrebbe potuto fare? Il suo amante si meritava delle esequie degne di un re. I nobili romani dell'epoca usavano cremare i cadaveri e collocare le ceneri in una urna, ma lei ordinò che fosse imbalsamato e condotto al suo mausoleo. Poi, dopo aver partecipato al corteo funebre e aver visto come il corpo di Marcantonio veniva deposto in un sarcofago di granito, Cleopatra tornò alla regia e si lasciò vincere dalla tristezza. Si ammalò e fu sul punto di morire. Ottaviano ordinò ai medici di salvare la vita ad ogni costo e mandò uno dei suoi liberti, Epafrodito, a sorvegliarla. Non avrebbe rinunciato alla sua preda tanto facilmente. Quando si fu ripresa, Ottaviano la mandò a chiamare. Cleopatra era ancora molto debole. La sua bellezza, il suo fascino o quella presunta sensualità di cui tanto parlarono gli storici successivi l'aveva abbandonata completamente. Eppure alcuni sosterranno, come Cassio Dione, che cercò di sedurlo con una messa in scena simile a quella di Tarso. Dov'è? Solo per esaltare il virtuoso Ottaviano, che a differenza di Cesare e Marcantonio seppe resistere alla tentazione. Risulta difficile credere che la regina avesse voglia di imbellettarsi se si pensa che si stava riprendendo di una lunga malattia. È invece indubbio che fece di tutto per convincere il vincitore. Poco importava se ricorsi al fascino, alla pietà o all'adulazione.
La cosa importante è che luttò fino alla fine per la libertà dell'Egitto e della propria stirpe. La riunione si concluse senza che Ottaviano gli avesse promesso nulla con certezza. Cleopatra sapeva di aver giocato tutte le sue carte, aveva persino consegnato a Ottaviano un inventario di tutti i suoi tesori e quando uno dei suoi amministratori, un traditore che aveva voluto guadagnarsi la fiducia del nuovo imperatore, l'aveva tradita, accusandola di aver traslasciato diversi oggetti di grande valore. In uno dei suoi caratteristici raptus di lucidità e astuzia, aveva avuto la prontezza di rispondere che in realtà li aveva messi da parte per farne dono alla moglie e alla sorella di Ottaviano. Come si era umiliata, e tutto per nulla. Il vincitore non avrebbe permesso che rimanesse sul trono dell'Egitto, né lei né nessuno dei suoi figli. Aveva altri piani in serbo per Cleopatra, portarla a Roma e farla sfilare come una prigioniera, per poi rinchiuderla in una cella o nei migliori dei casi mandarla in esilio. Ma la regina dell'Egitto non aveva alcuna intenzione di tornare in catena in una città dove un tempo aveva vissuto come ospite di Cesare. Il 9 agosto Cleopatra chiese a Ottaviano il permesso di andare a visitare la tomba di Marcantonio e, secondo la tradizione egizia, offrire sacrifici e libagione e celebrare il banchetto funebre senza il quale lo spirito del morto non avrebbe potuto riposare in pace. Ottenuto il permesso, Cleopatra si immerse in un bagno caldo di oli e fiori di loto, dopodiché indossò la sua veste ufficiale, si cinse il capo con l'ureo e prese lo scettro, il flagello. Uscì da palazzo aggindata in quel modo, accompagnata da Ira, Carmione e Epafrodito, il quale aveva l'ordine di non separarsi mai da lei. Il piccolo corteo avanzò maestosamente verso le porte del mausoleo. Gli alessandrini che la videro passare non resistettero alla tentazione di chinare il capo al cospetto di colei che era ancora la loro regina. I più sensibili forse intuirono cosa sarebbe successo. Una volta dentro il mausoleo, Cleopatra si sedette a una tavola regale imbandita e piena di prelibatezza. Non assaggiò nulla, il suo stomaco era chiuso. Ordinò soltanto che gli portassero una pergamena per poter scrivere alcune parole a Ottaviano. Poi chiese a Epafrodito di portare la lettera al suo padrone. Non doveva preoccuparsi, riguardava una faccenda di poco conto. Non appena rimasero sole, le tre donne si precipitarono verso le porte del mausoleo e si chiusero dietro di sé. E qui inizia la leggenda. Plutarco sostiene che Cleopatra prese alcuni serpenti nascosti in un cesto di fichi e si lasciò mordere da essi, anche se una persona con le sue conoscenze avrebbero sicuramente scelto una opzione più rapida e meno dolorosa, come ad esempio avvelenarsi con il liquido tossico dei serpenti precedentemente estratto. Ma cosa importa? Nessuno conosce la verità. I serpenti sono solo serviti come motivo ispiratore a pittori e altri artisti, i quali si sono divertiti a ricreare la scena a loro piacimento. Per Cleopatra invece quel momento rivestiva una importanza che ben pochi sono riusciti a trasmettere. Per lei era fondamentale il simbolismo che tale gesto racchiudeva. Il cobra egiziano era il simbolo della dea Uarjet o Utu, protettrice dei faraoni e personificazione del Basso Egitto. Tutti i faraoni si cingevano il capo con quel cobra. Essere mossa da lui avrebbe garantito all'ultima sovrana dell'Egitto la eterna protezione della dea. Dopo aver letto la lettera che Cleopatra gli aveva fatto per venire dal mausoleo, in cui gli chiedeva di essere seppellita accanto a Marcantonio, Ottaviano si rese conto che la sua prigioniera gli era sfuggita tra le dita.